vieni qua vieni qua Pitu sei ripreso grazie no no, non ne ne cerca due piccole all'argino david Fai vedere a Pappi, a Pappi, a Pappi, su. Davide. Suona, tu, amore, suona, suona, fai vedere a Pappi come suoni, su, fai vedere a Pappi, dai. Sono anche sporchi i vestiti, come se non va, si vede che non gioca già a Dio. Comunque sul pantalone si è lasciato un po' di Pappi, sì, ma prima era, eh, si sta partendo. Il pantalone è sucio, vai, ti hai mangiato? La cacca sta facendo. La cacca. La cacca in diretta. No, la cacca, non è grazie. Cacca. La cacca. La cacca. Andiamo a vedere se hai fatto la cacca. D'accordo, andiamo, su, andiamo. Andiamo a vedere se hai fatto la cacca, andiamo. Su. Andiamo a vedere se hai fatto la cacca, andiamo. Eh. Adesso conserviamo il tutto, su. Metti a posto adesso, metti a posto, metti a posto. Metti a posto, a posto, adesso basta, a posto, vai a metterla a posto, subito. Dai, non c'è, ti è piaciuta altra posta dei coperchi? Eh, ma avevi dubbio. Su. Su.